salve ragazzi chiamatemi credo no non so ora sono 5 e pam pam bananita non so Cerco di togliere il casco, ma non riesco, perché ci sono troppo brutta. Se non ci giungiamo la mia mamma, credo di sì. Dopo andiamo? All'autogramma. Pintine! Pintine! Andiamo al ponte, papà! Lì si fa un sacco di rotto. Andiamo al ponte! Andiamo al ponte! Andiamo al ponte! Andiamo! Sì sì sì! Andiamo al ponte! Il mio padre deve chi? Che ride! Guarda, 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 guarda! Tanno tanti posti! Ma perché vieni dove sto io? E non ci deve essere niente! Se tu mi dici, vado io qui, io vado io, io vado io, papà Andiamo! Dobbiamo fare giro qua Andiamo, andiamo a tutta casa